Usare la propria vita nelle mani, usare le proprie capacità da soli, contro il nemico. Era come nei tornei del Medioevo, l'unico momento della guerra moderna in cui l'uomo abbia visto il suo avversario e lo abbia affrontato in un combattimento mortale. Essere soli. L'unico ambito dove ancora esistesse la cavalleria e l'onore. Se vincevi, era grazie al tuo coraggio e alla tua abilità. Se perdevi, era perché avevi affrontato un uomo migliore di te. Oggi vogliamo rievocare le vicende dell'aviazione e dei suoi primordi, i personaggi, i luoghi, i monumenti. Perché il silenzio della dimenticanza non tarpi le ali della memoria. Sì, perché qui, a Quinto di Treviso, la memoria ha le ali. In questa nuova puntata di Itinerari Turistici parleremo sì della Grande Guerra, ma anche dell'importanza che ha avuto la donna in questo conflitto. Ne parliamo con il sindaco di Quinto di Treviso, Stefania Sartori. Buongiorno Stefania. Buongiorno Ida, bentornata a Quinto. Grazie. Buongiorno a tutti. Ci troviamo di fronte a un monumento che ci parla sì della Grande Guerra, ma anche di donne come le vediamo raffigurate. Infatti pochi conoscono la storia di questo monumento e pochi sanno che quelle due donne rappresentano una moglie e una madre che stanno piangendo per la perdita del loro figlio e del loro sposo durante la guerra e del ruolo importante della donna che già a quell'epoca era sentito, perché hanno vissuto, oltre al dolore, il distacco dai parenti, hanno vissuto un periodo duro per il lavoro che dovevano fare al posto degli uomini che erano stati richiamati in guerra. Un monumento dedicato anche ai caduti in guerra di Quinto di Treviso, che sono ben 92 più 1. Un nome illustre, sindaco. Un nome è quello di Francesco Baracca, che tutti conoscono, ma non sanno che la sua ultima missione, lui è partito da qua, proprio da Quinto, nella frazione di San Bernardino, e purtroppo poi deceduto. Una bella storia da raccontare per l'uomo e per il soldato, insieme al dottor Marangon, un grande storico del nostro territorio. Buongiorno dottor Marangon. Buongiorno Ida. Partiamo con questa meravigliosa storia qui, da questo monumento che è molto particolare. Dobbiamo vederlo nelle sfaccettature, nelle piccole sfaccettature. Certamente, perché questo qui non è il solito monumento in cui si vede il soldato primeggiare, il soldato italiano sull'austriaco. Qui vediamo due donne, una madre e una sposa, una giovane sposa, che hanno perso il figlio e il marito. Stanno pregando di fronte all'ara che rappresenta l'Italia e vediamo il fuoco della vita che è stata spesa per l'Italia. Guardando attentamente vediamo l'espressione di queste due donne. La madre non è proprio tanto vecchia, avrà sui 55 anni, però è consumata dal dolore per la perdita del figlio, ma soprattutto dal duro lavoro. Sono partiti gli uomini abili, chi è rimasto a casa? Vecchi, donne e bambini. Mario, qui a Quinto la memoria è provvista di ali. Certamente, perché qui Francesco Baracca visse i suoi 100 e più giorni, gli ultimi 100 giorni della sua vita, dall'11 marzo del 1918 al 19 giugno 1918, quando purtroppo cadde sul Montello. Partì per la sua ultima impresa proprio qui, dal piccolo aeroporto di Quinto di Treviso, che noi adesso andremo subito a vedere. Certamente. Andiamo. Ok.
questi posti visse e operò Francesco Baracca, Mario. Noi adesso piano piano ci stiamo portando proprio vicino al cippo a lui dedicato, sì, perché qui sorgeva il suo campo di volo. Certamente, dall'11 marzo 1918 la 91esima squadriglia Baracca, comandata appunto da Francesco Baracca, operò proprio in questo posto, un campo di volo voluto fortemente da Francesco Baracca perché era a 22 chilometri dal Montello, a 1 chilometro dalla stazione ferroviaria di Paese e a 7 chilometri da Treviso, quindi un posto ideale per mimetizzare il campo di volo. Ma perché un campo di volo proprio qui, a Quinto? Lui lo scelse. Non andava bene quello di Padova? No, perché Padova era un aeroporto molto grande, era ben conosciuto questo aeroporto dagli austriaci e quasi tutte le notti lo bombardavano con danni alle persone ma soprattutto agli aerei. Ecco che allora lui scelse proprio questo aeroporto ben mimetizzato. Qui c'erano grandi siepi. Piano piano camminando, Mario, siamo arrivati al cippo, eretto dal 51esimo stormo nel 1980, Certamente. proprio a Francesco Baracca. È stato il comandante di allora GB Ferrari che volle questo ala di aereo appunto a significare il posto dove insisteva l'aeroporto della 91esima squadriglia Baracca. Il giovane asso degli assi, pensiamo che è morto a soli 30 anni. Era un vero e proprio incubo per gli austriaci, un incubo da eliminare in cielo o in terra. Cosa succedeva a Padova? Quasi quotidianamente di notte i bombardieri austriaci venivano a Padova e bombardavano l'aeroporto, con grave danno sia a persone ma soprattutto agli aerei. Ma cosa aveva di diverso Francesco Baracca? Beh, Francesco Baracca era l'eroe dei cieli. Quando lui volteggiava in combattimento tutti si fermavano, anche i soldati stessi stavano a testa in su a vedere questi duellanti. La Grande Guerra, tutta da raccontare ai nostri telespettatori, e proprio qui a Quinto abbiamo un residuo della Grande Guerra. Certamente, Ida, dopo lo andiamo a trovare. È una piccola fortificazione che faceva parte del sistema di trinceramento della città di Treviso. Una trincea, andiamo a vederla subito. Mario, qui abbiamo una fortificazione, la portiamo subito nelle case dei nostri telespettatori, è molto particolare, abbiamo ancora il filo spinato che adesso andremo a vedere. Cosa succedeva? Allora, Treviso era protetta da un sistema di trinceramento in triplice fila. Questo qui sarebbe il secondo. Partivano da Melma, dal Sile, proteggevano a nord Treviso e si finivano di nuovo sulle rive del Sile. Mario, io vedo che lì ci sono ancora le impronte dei soldati, mi aiuti a scendere. Scendiamo, andiamo a vedere. Andiamo a vedere. Eccoci qua. Manuel, vieni, scendi anche tu. Vieni a vedere, qui ci sono ancora le impronte, Mario. Certamente. Sono impronte di soldati militarizzati che nel 1916 fecero queste trincee. Erano 400 soldati militarizzati, prevalentemente del sud. Ecco, stazionavano qui a Quinto e soprattutto andavano a dormire a Santa Cristina. Erano un po' rozzi, tanto che il parroco di Santa Cristina inveiva contro di loro perché erano molto liberticidi, giravano nudi per le rive del Sile quando si lavavano e hanno attirato appunto le ire del Don Lorenzo Tognana. Mario, ma facciamo vedere che qui c'era l'ingresso della trincea che andava giù, vero? Per quanti metri? Dalla fortificazione andava giù quasi 3 metri e era appunto l'ingresso per la trincea vera e propria. Qui, se vedete, c'è una piccola apertura dove venivano depositate le munizioni. Qui c'erano le mitragliatrici che erano pronte eventualmente se c'era uno sfondamento appunto a contrastare il nemico. Penetriamo ora nel
il segreto della personalità di questo leggendario personaggio che fu congiunzione tra il nuovo e l'antico. Mario, la vita di Francesco Baracca. Certo. Francesco Baracca nacque nel 1888 a Lugo di Romagna da una famiglia molto benestante. Il padre era un proprietario terriero e grande commerciante di vini. La madre era la contessa Paolina Bincoli. Abbiamo parlato di nuovo e di antico. Sì, nuovo, perché come pochi è un uomo illuminato in questo secolo che parte così. Lo vediamo da queste foto. Ecco, vediamo l'innovazione di quegli anni. Veniamo dalla rivoluzione industriale dell'Ottocento, ecco quindi le macchine. Appassionato di cose nuove, appassionato quindi di motori, della motocicletta, poi anche delle autovetture e dopo vediamo anche degli aerei, però anche dell'antico. Vediamo la sua grande passione, quella dei cavalli. Sempre lui aveva un cavallo con sé, anche qui a Quinto di Treviso. Questa bellissima mostra è stata curata dal gruppo Alpini di Quinto di Treviso. Certamente, gli Alpini nel 2018 fecero questa bellissima mostra in Villa Memo Giordani per ricordare Francesco Baracca e quello che successe a Quinto durante quel periodo bellico. Ma questa bellissima puntata noi vogliamo terminarla così, con una curiosità che vediamo in questa mostra. Sappiamo che Francesco Baracca ebbe un desiderio e fece stampare su uno dei suoi aerei il cavallino rampante, certo. Il cavallino che poi diventò il cavallino della Ferrari. Perché lo vuole nei suoi aerei? Era il simbolo del Piemonte Reale Cavalleria. E la coda era per giù. La coda era per giù. Poi nel 1923, dopo la morte di Francesco Baracca, successe un fatto che non si può dire casuale. La mamma, la contessa Paolina, incontrò Enzo Ferrari. E gli disse, Enzo, perché non metti il cavallino di mio figlio come stemma sulle tue macchine? Vedrai che ti porterà fortuna. Ed Enzo Ferrari cosa fece? Non subito, ma poi quando ebbe la sua scuderia mise il cavallino rampante sulla sua vettura, però con la coda in su e col colore giallo della città di Modena. Lasciamo Quinto di Treviso e Francesco Baracca, qui, dove la memoria è provvista di ali. Grazie, gentili telespettatori, di essere sempre così numerosi in nostra compagnia. Io vi do appuntamento alla prossima puntata di Itinerari Turistici e vi ricordo, se volete rivedere le nostre puntate, potete farlo sul nostro sito www.medianordest.it nella sezione Produzioni. Grazie e buona serata. Naturalmente, io vi aspetto alla prossima puntata.